Raga ma c'avete tutti la skin nera, c'è pure se ci passo vicino correndo Non la vedo! Il nascondino peggiore di tutti, mi sto triggerando, io da solo mi sto triggerando Ma prima di partire con il video andiamo a salutare tutti i boys che mi hanno spedito direttamente su Instagram nei direct Il video della loro shoppata utilizzando quello che è il codice creatore TechYT Perciò saluto Yasu, Kevin, Francesco Viteritti, Stocabbo e Jeffrey Junior Lorenzo Mi raccomando ragazzi se anche voi volete essere salutati direttamente in video quello che dovrete fare è molto semplice Ovvero shoppare utilizzando il codice creatore TechYT e spedirmi direttamente su Instagram nei direct quello che è il video della vostra shoppata Oggi quello che andremo a fare è il nuovo nascondino però a questa volta ragazzi nella Mega City E siamo con Ninho House e Ciccio, salutate ragazzi! Buonasera a tutti! Let's go! Mi raccomando ragazzi unica regola che dovrete andare a rispettare è semplicemente questo Ovvero vi potrete nascondere in tutti i posti che vorrete L'unica cosa che dovete evitare di fare è uscire dal cemento Perciò come vedete ragazzi la mappa è molto grande Quello che voi dovrete fare è non entrare nell'erba Ovvero non uscire da tutto quello che è la zona cementata sulla quale è stata costruita Mega City Detto ciò ragazzi io vi do esattamente due minuti No anzi scherzo magari un pochino di più Tre minuti per andarvi a nascondere nel mentre io salirò esattamente in cima alla montagnetta che c'è di fronte a Mega City Vi ricordo vi potrete andare a nascondere dove vorrete L'importante è non uscire dalla zona cementata Mi raccomando attenzione manco sulle strade si potrà andare Detto ciò andatevi pure a nascondere Vi ricordo che l'ultimo di voi che rimarrà in vita Vincerà il minigioco Seconda regola che mi sono scordato di dirvi Assolutamente vietato cambiare di posto Una volta che avrete scelto un posto Sarà per voi vietato andarlo a cambiare Perciò nel mentre che voi vi nascondete Io adesso cercherò qualche cecchino Che sicuramente mi servirà per andare a cercare E guardare a lunghe distanze ok In silenzio che sta traiardando ciccio eh Ciccio? No l'ho trovato Ah si dimmi tutto È tutto a posto? Eh questa volta non voglio essere beccato Capisci fratellino? Eh no Non voglio essere beccato Eh no no Eh devi stare attento house Eh lo so fratelli ma qua è un casino Non è un casino Il potere del nascondino è nelle tue mani Perciò quello che tu devi fare è semplicemente Cercarti un posto Che nessuno potrebbe mai appunto Insospettirsi che è lì ok Vi ricordo che ogni volta che troverò qualcuno di voi Il suo game finirà esattamente in quel momento Ma fermo fermo 5 Vai via 4 Vai via Vai via 3 Vai via 2 1 Il minigioco parte ragazzi Il minigioco parte esattamente da adesso Chi trovo verrà preso Da adesso in poi non potrete più muovervi No dai non ci voglio credere Vanno griffando Non ti puoi muovere house Non ti puoi muovere Fermo lì No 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 sono fermo Cominciamo a cercare iniziando da questa parte Dalla y ragazzi Allora fatemi vedere In questo punto ragazzi sembra non esserci nessuno Ah attenzione C'è uno che si è mosso ragazzi Eh ho sentito una Una zip Bravo Anche ho sentito la zip raga E quindi vuol dire che l'igni è vicino alla zip Tu fatti i c***i tuoi Lo stai dicendo tu zio C'è qualcuno ragazzi che si è mosso Ragazzi ma non mi dite che Forse c'è qualcuno sopra Alla parabola Ma come c***o ha fatto Ma sei un ligno Ragazzi Il mini gioco Per Godfalco Finisce esattamente qui GG per Godfalco Ragazzi avevo visto la spada La punta della sua spada Messa come antenna Però ragazzi vi giuro che sembrava proprio un'antenna eh Fatemi vedere Ma? Due Due raga Due non ci posso creare Due qui Addio per Mirko E addio per Sprixie Let's get it per Sprixie Eliminato Porco duro mi son cagato addosso Quindi perché ti sei cagato addosso? Mamma mia Cuore lascia perdere No no ma o se ti stanno andando fuori strada Io lo so dov'è Ma ragazzi ma ci credete che c'hanno tutti le skin nere Qua non si vede niente Questo nascondino durerà tre ore raga Per il momento qua sembrerebbe non esserci nessuno L'autobus pure dentro all'autobus non c'è nessuno Ci facciamo il perimetro completamente esterno Per vedere se qualche furbetto magari Guarda sopra di te Sopra di te Sopra di te Ma perché te la stai cantando? Sopra di me Non c'è nessuno ciccio Ciccio? Ciccio ma qual è il problema tuo ciccio? Fammi la pancia Pure qua raga nessuno Non è possibile Io ti posso dire Eccolo Addio E beh per mi dico no Il tuo game finisce qua Addio no Bello mio No fra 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 Hai seriamente problemi Fra fidati che è difficile Addio per demon fire Ha trovato demon fire E non un altro 12 anni demon fire Fai se si è accaduto a dosa Va la faccia contro il container Esatto Esatto Ho finito il giro completo Ho finito i perimetri Sì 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 Anche se non li avessi finiti Ti devo dire no Secondo te Sta a vedere che la gente fra si è ficcata qui Sta a vedere che la gente sta ficcata qui Eccolo Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Addio per Steve Ok ragazzi Ho finito di fare i perimetri I perimetri sono stati completati Sto palazzo lo sto Lo sto per andare a fare A fare Andar giù eh Ma non va giù Non va giù fra Devi non fare ogni cosa Vedi che qui No non ce la fai fra Non è che non ce la fa Ma non cade proprio No raga Non cade Non cade Non cade Non cade Ce l'ho detto Devi fare piano per piano Ma c'è gente che balla Eccolo qua Eccolo qua Valla per mitico ninja I passettini bianchi Madonna Infarto per Spider-Man No ragazzi Ma come cavolo avete fatto Eh Oh Eh ma non si può muovere eh Eh oh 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 È andato Bella per mitico Jule Se non avevi visto quello Era tutto colorato Sapete che cosa faccio Andiamo nel palazzo più alto Ehi Kumpa Dove vai Kumpa Let's go One Two Three Four No Tu il primo Il secondo non l'avevi visto No bravo Non l'avevo visto Oh ma è impossibile Che non trovo manco Cioè Manco Ciccio trovo ragazzi Che solitamente Ciccio Si mette nei posti più stupidi Magari è nel posto più stupido E tu non te lo aspetti Talmente tanto stupido Che non guardi Sicuro? Ma guarda te questo qua Ma guarda te questo qua Ma guarda Dylan Non ci voglio credere ragazzi Che duro Dylan raga Se ne stava lì unto Hai visto? Questo qua Il promano è andato Il promano ragazzi è andato Che c***o l'ansia Oh guarda questo Che è come un palo Oh Eh ragazzi Adesso sta Adesso sta prendendo piede Sta prendendo piede Ero messo come un palo ragazzi Io l'ho detto io Io l'ho detto Aveva le modde il palo Guarda te l'altro Dove Ragazzi hanno tutti La skin nera Bella per il mitico ZFFN Sembrerebbe che per il momento Qua La pacchia sia finita Guarda te la pacchia Guarda te per PMAF Dove era? PMAF Ti sta chiamando l'ambulanza Ragazzi ha preso un collasso Di quelli epici Ragazzi ma ci avete tutti La skin nera Cioè pure se ci passo vicino Correndo Non la vedo Un altro unto Prima ero qua Lo sai Aus ragazzi Ha cambiato di posto Sotto nei commenti Aus barone Sento la limondizia Ma dov'è l'imondizia fra? Vai il giro Girati La senti? Eccola Ah bello Ah bello Era Kai E non sono io Adesso diventa un nascondino Con la spia Nel senso Che io mo l'aiuto Come lo aiuti Mamma mia ragazzi Il nascondino Peggiore di tutti Mi sto triggerando Io da solo Mi sto triggerando Ma come fai? Ma come fai a trovarli? Eh difficile Porco duro Ma com'è? Fra ma stai vedendo Che è impossibile L'imondizia Dov'è? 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 Ruoto fai il disperimetro D'altra parte D'altra parte indietro Esci dalla Sinistra Beh sinistra Un'imondizia 100-100 Eccola Pezzo di sterco Muori Non li senti Non li sento fra Io c'ho il volume basso anche Devi tornare dovero Facci un indizio Dai Non fateli Non ve la stricate Su Nienta Zitti eh Proprio unti Sì perché vuol dire Che li sono vicino forse Mamma mia che stress ragazzi È uno stress È uno stress Sono troppi player Mai più Un nascondino così Cioè sono troppi Sono troppi ragazzi Vuoi fartene uno easy Che l'ho visto io Sì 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 Ok allora Vai Vai Ok scendi giù Scendi giù Vai sopra la scritta Mega city Ancora dritto Ok scendi qua Scendi qua Sinistra Sinistra Robi il bidone No no fermati Fermati Rompi l'immondizia Pesso di merda Secondo me è qua No vabbè mi dissocio Ciccio Ciccio No così mi dissocio Allora è passato sei volte da qua Lui era lontano Del così Io ho chat Mi dissocio Mi dissocio Che infame bra No mi dissocio Mi dissocio Ascolta Ciccio Ascolta Ciccio Ascolta Essendo che t'hai infamato Vati pure a rinascondere Io ne vado a cercare altri No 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 Fammi fammi No no vai vai No no vai tranquillo Vai tranquillo È giusto così È giusto così Vai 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 Ma dove vai fra Che ce ne mancano 14 A dove c***o andare Ciccio Me ne mancano 14 fra Alt F4 A me non chiamatemi più Per giocare a Fortnite Basta massimo Così non è una cosa giusta Non è assolutamente una cosa giusta Voi non dite che io Mi comporto male con Massimino Voi non lo dite No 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 Con me non parla più Basta Mi muto E non ti voglio nemmeno sentire Eh vabbè Niente è andato È finita la casa per Ciccio Ragazzi Siamo triggerato Voi non l'ho sentito ragazzi Guarda Guardalo Ah fra Ma tu ti rendi Oh Ma no no Vabbè sì Ma lo capisci Cioè è troppo raga È troppo Cioè Ste skin sono troppo Unte ninho Cioè non si riesce a fare niente Fra Porco duro ragazzi Porco duro Ho sentito dei passi Eh fra ma Ma questo Questo secondo me Sai come si chiama Swag il topo Uccidilo Ma perché Cioè raga ma faccio così Pena Swag il popo Che sei venuto a consegnare Eccolo qua Ciccio Ciccio a posto Io controllo le facciate Oh ma te la sei presa Eh fra Mi stavo divertendo Fra la prima volta che Mi stavo lasciando No Ciccio scusa Io Io Queste infamate non le faccio fra Io queste infamate non le faccio fra Io ti avevo sentito No tu fai il para cu**o Perché non sei in live E puoi guardare le nostre live No Paracu**o No no guardate le vostre live Tu praticamente sei il classico metallaro del cazzo No Ok No ascolta Ciccio Ascoltami Ascoltami Io non ho questo nome Asco Con me non guidare più Comunque non ho guardato Twitch Ma ho solamente schiacciato R1 Per switchare il giocatore Ti ho visto là Ma appunto Fra questo si chiama Essere un infame Punto Tu sei un uomo di m***a Zio No Io lo vedo Uno Questo si chiamerà Foxy It's X Gods Come cacca è possibile ragazzi Cioè Ma come fai a saperlo Massimi ci sta Soprendo il c***o Massimi Ok Tu a me ci sta Non me lo dici Vedi quante volte ci sei andato Su quell'ascensore No erano altri Fra Erano altri Ma tu hai finito già il tempo Comunque Sì ma c'è la partenza della seconda save Che sono altri 55 minuti Cioè tu ti devi fare altri 55 minuti No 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 li troverò prima Fra li troverò prima Quel cartellone che vedi là Vedi quello celeste lì Sì Dietro Dietro il celeste Ma tu stai guardando il fuschia Questo No Allora Quello con la scritta celeste Dietro proprio Con la scritta celeste Ma che è il celeste? Questo Ma che colore è il celeste? Questo No l'altro Questo Fermo Sinistra C'è quello col grosso fucsia Oh lo vedi che te sta a lanciare la roba Lo vedi lì in mezzo Che te fa su un più Non lo stai vedendo? No Hai capito Massimi? No Fra Massimi capisce? Eccolo Eh ma ti ho detto Ma questo è celeste questo? Questo è fucsia Questo intendi Ah Cioè se uno è fucsia e l'altro è celeste Guardate È vicino a qualcuna Guardate questo No Fra Non ci posso credere Questo Questo era in macchina Era sotto la macchina prima Ma com'è possibile? Ma io raga non ho parole Non ho parole Non ho parole Vai vai Girati Vai dall'altro Sull'altro moletto Eh poi Sotto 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 Ecco Ma ragazzi Ma ragazzi Ma come si fa a vedere? No aspetta No aspetta Rimettiti Dov'eri? Rimettiti Rimettiti là Ti ricordi All'inizio quando ti dico Non l'hai visto Che ti ho detto Madonna come hai fatto a non vederlo Rimettiti Guarda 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 Fra Guarda Fra Guardami Io l'ho visto Tu eri Prima era senza palletto Anche No Si vedeva Massimil E lo sai da dove l'ho visto? Dall'altro molo Si vedeva lui Ma ti rendi conto che sono troppo mimetizzati? Guardalo Guardalo se è pure sacco faccia Fra Guarda a sinistra Guarda a sinistra A sinistra di cosa? Alla tua destra Guarda la tua destra Alza Fermo Alza Alza la visuale Eccolo lo vedo Sì vabbè zio Ciao Ma come fai? Ma è un ago in un pagliaio ragazzi Ma come faccio? Ma no è troppo ragazzi Cioè è tutto scuro Sopra il cartellone viola Lui era dentro Ficcato però dentro Ma guarda l'altro ragazzi No dentro? Rimettiti come stavi all'inizio Tra la c***a lo trovavi Tu non lo vedevi mai Per lui ti d***o E tu non l'avresti trovato mai Aspetta che voglio andare là Che voglio vedere come cavolo è fatto Allora È arrivato qua Guardate Era qua dentro Cioè raga ma uno se ne sta qua Ma non lo troverai mai Mamma mia Che è sta roba ragazzi Cioè complimenti davvero Eccolo lì Andri Ok E lui Andri Fai vedere Era sotto queste scale qua Qui? Sì Era qui sotto Ma è vabbè È sempre stato qui Fidati non si è mai mosso No raga mi sento distrutto Ti sento Anzi c'è un altro Sopra la G Dietro la porta Di un bagno Che è Andre 06 Eh Gigi raga Eh ma di Dice A fare questa Allora Posso dire che Mommy KFC Era il top E non l'avrebbe mai trovato Gli altri forse con Due ore Tre ore Sì Ma Mommy Secondo me A mio avviso Non l'avrei trovato manco io Cioè non ci avrei Anzi io Io ce sono morto Per cercarmi di nascondermi Come Mommy Guardalo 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 Il traierdino Guarda Questi sono i vincitori Del minigioco Al posto che uno Ragazzi ho fatto vincere sette Perché siamo qua da un'ora e mezza Per la prima volta Mi sono arreso Però vi devo dire la verità Sono tutti tranne lui Oh oh porco duro Ho sbagliato Tutti tranne lui Vestiti con La skin scura Se la sono giocata benissimo E Gigi ragazzi Gigi Adesso diciamo i nomi Dei vincitori Auxi Andri Mommy Jacopo E il mitico Eddie Gigi per tutti quanti ragazzi Niente no Cioè non ho nulla da dire Se non Gigi Commentate qui con Gigi Perché Mi hanno sconfitto Ciao Grazie a tutti.